Ciao Rico, come va oggi? Come ti metti? Io non ti sei Posso essere abile a colearmi quanto vuoi Ma io non voglio essere una macchina al servizio di qualcun altro In tutti gli anni che ho servito il paese Non ho mai capito quale fosse il mio vero obiettivo Finché non sei comparsa tu «Tro che un'altraia» Così, che un'altraia Cosa da la madonna, ma pure Non è la la madonna «D'acqua di un anno» «D'acqua di un anno» «Ull'altra» «Riddo!» « Sui del» Il sito negro di Galileo Nessuno sarà più E' amato Barbello Se lo infine la vita